San Severino Marche, città di illustre storia, racconta con il palio dei castelli le feste solenni in onore del santo patrono nell'epoca della signoria degli smeducci. La grande piazza e l'antico castello tornano ad essere protagonisti della storia nella prima metà di giugno quando un corteo accompagna fino alla città vecchia il reliquiario di San Severino dove avviene l'antica offerta dei ceri, rievocando l'omaggio ai signori della città da parte dei scurti. Poi la festa. Fanno da cornice giochi antichi e popolari nella piazza grande. Il palio è una corsa di macchine a forma di torre fra i quartieri. Fanno da cornice giochi antichi e popolari nella piazza grande. Grazie a tutti.